Braccia sempre su, non dimentica di ginocchio. Vai qui, Bucci. C'è ancora? C'è ancora? C'è ancora? C'è ancora? C'è ancora lontano, lui ti vede. Un pass è salto. Uno, due. Questo, sì. Puoi finire anche con gomito. Pam, gomito. Dibri, мешai человеку, ma scopo'a можно говорить тебе. Uff, uff. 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 Grazie a tutti.